Stiamo sperimentando quanto la musica si avvicina contigua alla poesia, a volte si creano proprio delle osmosi e allora parliamo di un grande cantautore, un vero poeta che è scomparso di recente, è Sergio Endrigo e per ricordarlo chiedo aiuto a Nando Gazzolo perché sulla sua voce scorreranno delle immagini del grande poeta, del grande cantautore Sergio Endrigo e ascolteremo anche con l'aiuto del maestro che ci raggiunge ora Walter Sivilotti, ascolteremo da un brano di Sergio Endrigo altre emozioni e lo vedremo nel filmato, Sergio Endrigo. Grazie a tutti. Siamo arrivati fin qui un po' stanchi e affamati di poesia. Le mani piene d'amore che non vuole andare via, abbiamo vissuto e fatto figli, piantato alberi e bandiere, scritto mille più canzoni, forse belle, forse inutili, altre emozioni verranno, te lo prometto amica mia. Siamo arrivati fin qui a cantare per chi vuol sentire, abbiamo vissuto all'ombra di troppe false promesse, oggi è tempo di pensare, oggi è tempo di cambiare, ancora cerchiamo e camminiamo, sognando negli occhi di donne e di uomini. Altre emozioni verranno, te lo prometto amica mia. Abbiamo attraversato i deserti dell'anima e mari grigi e calmi della solitudine, abbiamo scommesso sul futuro, abbiamo vinto e perso con filosofia. Altre emozioni verranno, te lo prometto amica mia. E sono arrivato fin qui, con questa faccia da naufrago salvato e questo pigro andare da zingaro felice. Valigie piene di ricordi, amici persi e ritrovati, qualche rimorso e pentimento senza rimpianti e nostalgie. Altre emozioni verranno, te lo prometto amica mia. grazie a tutti. Altre emozioni verranno, te lo prometto amica mia. grazie a tutti. grazie a tutti. grazie a tutti. grazie a tutti. grazie a tutti.